Mi hai battuta, ora devo rivelarti il mio segreto No, non è il caso, penso di aver capito Il duello è stato sufficiente E credo che anche gli altri spettatori abbiano imparato un paio di cose Oh, altro che Il suo è un segreto d'amore Zane, sei proprio tu Ecco Immagino tu sappia che sono stata io a frugare nella tua stanza Jaden non c'entrava nulla Sai, mi sono innamorata di te dal primo giorno che ti ho visto Al torneo nazionale Sì, esatto Ci siamo conosciuti dopo che hai vinto il match del campionato Fu allora che mi ripromisi di fare tutto il possibile per riuscire a starti vicina Ricordi, mi dicesti che se mi fossi allenata duramente Sarei potuta accedere all'accademia E ce l'ho fatta Adesso che sono qui, possiamo finalmente sposarci Voi due che vi sposate, questa sì che buona Potreste andare in luna di miele in un fast food E magari Crowler sarà vostro testimone Guarda che non sto scherzando Blair, la tua manifestazione di affetto mi lusinga moltissimo Ma al momento sono innamorato di una cosa sola Dei duelli E duelli